So io che prego loro Ciao Ritorna il duro lavoro Più duro un cavo Che la spingo Una bella spinta Almeno tu ti sei stesa E' caduta Il mio lavoro Io lo posso dire In cosa consiste Solo che si deve pure mettere bene No aspettate Bisogna to Madonna sta avendo un malcap Vi giuro Bisogna togliere Madonna Queste cose bisogna toglierle Dai posti Oh mio dio Oh sono dentro la macchina Fantastico No Vabbè almeno ne abbiamo spostate Lei che ci fa là sopra Non credo che sia il posto Per lei Studia da privatista Per il diploma E vabbè ma ciò non significa Che per studiare Si deve mettere a studiare Lassopra Vede Che c'è pericolo Sai che ti devi togliere No Questo lo sa E allora Perché non se ne va Cioè E questa che fa Sale sopra le macchine Oh è quello Oh tutti che si portano via L'immondizia Ma caspita Sapete che non ho mai fatto Questo balzo Mi è nuovo Io vorrei parcheggiarmi Ok Ne Avete mai visto Un parcheggio simile Io mai Oh ci sono anche i saldi Oh grandissimo Beh E non c'è nessuno Io Assai danno Cioè va bene che ci sono i saldi Ma ciò non significa che Non devi proprio venire a lavorare Siete scemi allora Vediamo Qualcosa di bizzarro va Come lo so Ci metto sempre Per scegliere dei vestiti Ma almeno Alla fine Li scelgo Bene Non come ad alcuni Che fanno tanto Per scegliere Alla fine Cosa risolvono Me lo dicono solo loro Mezzo corazzato Ma sì Vai Vai Prendiamo il nostro Ok fai So che ti è difficile Fare Delle cose Ma Lo devi fare Ok Andò se ne vanno Ma dove andate Vedi I scemi I scemi Cioè io non lo so Oh cavolo Ce ne dobbiamo andare Cari ragazzi Qua Stiamo proprio Messi male Ma Che è sta strada Oh Ho giuro che non mi hanno fatto capire niente Centrale Sto male Ho fatto anche la rima Ma che è sto posto Oh E ci hanno ucciso Grande Bravi complimenti a voi Che piazzatele così in mezzo E io non passo Dai veloce Apriti Oh Madonna Mi ha fatto spaventare Oh è che ha Filindiana Wow Che vuoi essere spinto Salve Chi ha perso la strada Io ho perso la portiera No Quello se l'è vista brutta Ecco Anch'io me la vedo brutta Che ha fatto la portiera So che a voi Non ve ne può fregare di meno Ecco C'è la mira Però Ma devi atto la Vabbè Sì Cioè io Da un po' di Da un bel po' di tempo Che non ci gioca Watch Dogs Mo stiamo ricominciando a vedere cose strane qui Uh Ma do Quello ha fatto un movimento Con la gamba Ha ha Scansato Spettate Togliete sti fari Non ci vedo niente Ah grandissimo Mera male che sono andato proprio qui In posto di classe Salve Spettate Spettate Riparati Uh Ah Disgraziato E che E che Te credi che non t'ho visto Uh Uh Sto cane del cacchio! Già due cani. Salute. Oh vedi i cani! Vedi il cane? Vada a sparacù. Se la passano bene sti due cani, è inutile. Se fissano, stasignora. State comoda! Sto disgraziato. No, è inutile. Tengono con me. No, la macchina è la mia! E questo? Te credi tanto furbo? No! Bene, esplosa anche la macchina che a me serviva. Non so come, ma è esplosa. Ah ah! Fregati! No, è inutile. Questi credono di fregare me. So io che frego loro. Oh, buongiorno. Sa che da tanto tempo che non vedo gente come lì? Cioè, scema. Imbecil! Entri! Che fa? Non le piace entrare? E fa caldo? Non è colpa mia. Non sono stato io ad accendere l'aria condizionata. E il problema è proprio questo. Come cacchio faccio ad andarmene? Perché prima o poi i colpi finiranno. Non l'avrei mai detto. Ma finiranno i colpi! No raga, non è affatto una cosa buona. Cioè, io mi trovo in seria difficoltà. Perché adesso... Eh eh. Come faccio? Vedi quello. Ma tu che fai? Cioè, io almeno so quello che faccio. Voi non sapete ciò che fate. E siete scemi. Ma vedi quello? Che fai? Regolatevi! Lei, però, si deve regolare più di tutti, eh. Ma vedi la macchina da polizia come torno. Oh, come va? Ah, c'è lei qui! Oh mio Dio. Esci con le mani! Mettetevi al riparo! No! No! Oh! Oh! No, forza! Riparati! No! Chi mi è uscito? Uscì? Ha disgraziato però, dai! Stava andando tutto bene! Stava andando tutto lì sull'omenario! E poi arriva lui! Cioè, che dovevano pure entrare in due, dai! Ma poi... Che... che scrucciatura, veramente! Io non ci credo che sia andata veramente a finire così! Cioè!